Saluta, moratori, moratori, pesce, braccianti. Sì, sì, ordini, giusto. Saluta, l'asciatura. Saluta, speriamo. ordine pronto sogno se se va bene salutiamo pronto sogno se ordine cacciatori pronto sogno ordine immediatamente se se muratore salutiamo ordine giuste immediatamente va bene immediatamente salutiamo muratore stessi taglia linea taglia linea taglia linea pronto tu taglia linea stessi muratore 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 pronta tu ordini braccianti salutami va bene ordini giusto salutami braccianti pronto sogno salutami pronto sogno stessi ordini salutami salutami giusto va bene giusto va bene stessi muratore cacciatori pronto sogno immediatamente stessi ordini braccianti salutami stessi ordini braccianti salutami stessi salutami stessi ordini pronto sogno pronto sogno salutami salutami ordini braccianti pronta stessi stessi ordini va bene salutami stessi braccianti salutami pronto sogno cacciatori muratori salutami salutami pronto sogno ordini braccianti stessi cacciatori muratori salutami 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 cacciatori cacciatori va bene ordini cacciatori immediatamente salutami pronto stessi giusto cacciatori salutami cacciatori ordini cacciatori ordini cacciatori muratori cacciatori salutami salutami pronto sogno salutami cacciatori muratori cacciatori cacciatori muratori cacciatori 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 Salutiamo, braccianti, braccianti Pronta su, moraturi Sì, sì Ordini Yes Pronto, sogno Braccianti Ordini Sì, sì Pronto, sogno Taggialini Va bene Moraturi Taggialini Ordini Salutiamo Moraturi Taggialini Pronto, sogno Sì, sì Taggialini Salutiamo Moraturi Ordini Moraturi Moraturi Taggialini Taggialini Pronto, sogno Ordini Salutiamo Sì, sì Sì, sì Salutiamo Taggialini Pronto, sogno Ordini Ordini Sì, sì Salutiamo Salutiamo Sì, sì Immediatamente Pronto, su Muraturi Pronto Muraturi Salutiamo Ordini Muraturi Sì, sì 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 Taggialegna, va bene. Giusto. Ordini. Va bene. Pronto, sogno. Minatori. Sì, sì. Immediatamente. Va bene. Yes. Salutiamo. Sì, sì. Muratori. Orgiri. Muratori. Sì. Muratori. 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 Ordini. Sì, sì. Immediatamente. Ordini. Pronto, sogno. Giusto. Sì, sì. Monk, I need a monk Yes Saludiamo Pronto, immediatamente Ordini, pronta, sogno Pronto, scura tu, saluta la linea Sì, si, attaccare Sì, attaccare A posto servizio Ordini, pronta Sì, attaccare Sì, attaccare A posto servizio Sì, attaccare Ordini, pronta Sì, attaccare Pronto, scura Sì, attaccare Sì, attaccare Sì, attaccare Sì, attaccare A posto servizio Ordini Sì, ordini Sì, immediatamente Sì, si,قervi Sì, attaccare Pronta, giù Sì, muraturi Sì, giù Sì, va bene Pronto Sì, se Muraturi, saluta Attaccare Orde Pronta Moraturi Orde Moraturi Attaccamo Sì Inmediatamente Sì Combattere Salutiamo Moraturi Salutiamo Pronto Capito No Sì Salutiamo Salutiamo Attaccamo A posto servizio Sì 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 Sì, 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 sì. Pagani! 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 Romani! Pagani! Pagani! Yes! Minatori! Amastro sapere! Si! Pagani! Pagani! Romani! Amastro servizio! Salutame! Pessi! Moraturi! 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 Shhh! Ordini! Moraturi! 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 Ordini! Si! Moraturi! Sessi! Salutam! Si! Giusto! Va bene! Moraturi! Moraturi! Si! Perfect! Moraturi! Moraturi! Sì, va bene. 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 Sì. Sì, va bene. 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 Sì. Sì, va bene. Sì, va bene. Sì. Sì, va bene. Sì, va bene. Sì.